La storia è una storia Noi facciamo una storia stascia Allora, questo video il popolo facciamo partire, che dici? Facciamo Facciamo partire? Pronti? Andiamo? Caffè serve? Devi essere sopra, devi fare... Devi fare riprese, giallù Devi essere un po' sopra Perché siamo quasi arrivati Finalmente un partevallo Fiscio sei pronto? Sei tutto a posto Vai cambia però, vai su loro Vai, stai calmo Questo video è stancato, sono distrutto Buongiorno Una canzone qua, dai al volo Che bella posa Magari lo fanno così tanto per... Voli Non si fa così però Allora siamo pronti per girare questo... Questo videoclip Tutto organizzato tutto a posto Casino Ci mancano i cappelli Le bandane Amica ci manca tutto Non c'abbiamo un cazzo Però devi iniziare presto Mi sono rotti i coglioni Non c'è proprio Noi facciamo una storia stasera Alveiata Villasimil Su quella Una canzone qua, dai al volo Allora iniziamo Si Altra Noi Noi Non Non Solo Non cold Non Grazie a tutti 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 Grazie a tutti